ciao ceci dove siamo? dove siamo? siamo a champoluc il mio amico della spalla cazzo ma ci piscio a champoluc ci piscio un po' di lezione di chancrate e guardate chi c'è anche la nostra amica ferrari con la snow buongiorno mamma mia la stai andando tantino schiena a me tu tagli di qui e fai la ritrava guarda come chiude qua Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.